Nella città di New York viene commesso un crimine ogni otto secondi. Ma sull'altra sponda del fiume, nel New Jersey, sorge una tranquilla cittadina, Garrison. Là tornano a casa i migliori poliziotti di New York. Questo eroico poliziotto, dubitando della giustizia, si getta dal ponte George Washington e oggi riceve l'estremo saluto nel cimitero di Garrison. Perché sei venuto nel nostro paradiso? Ah, dicono che ci si vive bene. Sono venuto a vedere di persona. Siamo diventati come gli Amish adesso? È un posto dove lo sceriffo porta la stella. Ehi, Freddy! Ma dove i poliziotti agiscono da padroni? La mia autorità si ferma al ponte George Washington. Fermi! Polizia! Ma la metà dei miei uomini vivono al di là del ponte, dove nessuno li controlla. Li controllo io. Mani sulla macchina! Tu sei lo sceriffo, è il loro comando. Il suo sogno era diventare un poliziotto di New York. Rappresento lo sceriffo Freddy Ehring. Freddy è un ragazzo in gamba. Allora, telefono. Ma ha scoperto qualcosa che potrebbe costringerlo a fare una scelta. Proteggere i suoi idoli. Freddy è amico mio. O far rispettare la legge. Babish non è morto, lo sai meglio di me. Lo sai in che guaio ti metti? Sta zitto. Tu non sai come ha ammanicato quello. Fine. E con questo il caso è chiuso. Vuoi metterti contro i nostri amici? Vuoi attaccarli apertamente? Ti ho fatto l'occasione di diventare un poliziotto e tu l'hai sprecata. Essere nel giusto non ti salverà da una pallottola, Freddy. Che vuoi fare, sceriffo? Restare tutta la città? Ti stanno tutti addosso. Sylvester Stallone, Harvey Keitel, Ray Lyot e Robert De Niro. Coupland